Pompiere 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 Pranzo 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 Pantaloni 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 Delfino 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 Viso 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 Fare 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 Maiale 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 Tritare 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 Prima Prima colazione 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 Pompiere Pompiere Pranzo Pranzo Pantaloni Pantaloni Delfino Delfino Viso Fare Fare Maiale Maiale Tritare Tritare Appena Appena Prima colazione Prima colazione Alluno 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 Contare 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 Lode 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 Presto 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 amaro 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 blu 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito Prendere in prestito? Caldo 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 Acqua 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 Ottenere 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 Alluno Alluno Contare Contare Lode Lode Presto Presto Amaro Amaro Blu Blu Prendere in prestito? Prendere in prestito? Caldo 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 ottenere ottenere zio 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 berretto aperto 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 piede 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 caramella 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 inviare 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 scarpe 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 assente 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 in vari finire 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 zio zio berretto aperto aperto piede piede caramella caramella inviare inviare scarpe scarpe assente assente insegnante insegnante finire finire presto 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 conservare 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 dentista rosso impostato aspettare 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 coltello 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 mossa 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 madre madre presto presto conservare conservare dentista dentista rosso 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 impostato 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 aspettare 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 coltello coltello mossa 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 madre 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 rana rana forbici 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 calcio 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 matita pesce chiedere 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 bollire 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 simpatico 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 mettere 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 arretrato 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 tempo meteorologico tempo tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico forbici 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 calcio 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 matita matita calcio pesci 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 Simpatico. Mettere. Mettere. Arretrato. Arretrato. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Alto. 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 Piatto. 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 Disegnare. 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 Trasportare. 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 Asciutto. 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 Soffio. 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 Catturare. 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 Ridere. Ridere. Rodere. ridere dito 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 il giro il giro il giro il giro alto alto piatto piatto disegnare disegnare trasportare trasportare asciutto asciutto soffio soffio catturare catturare ridere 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 dito dito il giro il giro poliziotto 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 figlio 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 cravatta cravatta visita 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 grazie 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 bagnato bagnato molto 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 animale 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 vendere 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 infermiera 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 poliziotto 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 figlio cravatta visita grazie grazie bagnato bagnato molto molto animale animale vendere vendere infermiera infermiera sempre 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 vivere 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 calzini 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 muta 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 giallo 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 temere nonno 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 parlare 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 potere speranza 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 collo sempre vivere calzini mucca giallo giallo tenere tenere nonno parlare speranza collo collo cucina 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 abbastanza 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 borsa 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 vedere perdere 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 adesso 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 mostrare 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 cucciolo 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 insegnare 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 aula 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 cucina cucina abbastanza abbastanza borsa borsa vedere vedere perdere perdere adesso adesso mostrare mostrare cucciolo cucciolo insegnare insegnare aula aula giù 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 arrabbiato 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 in giro in giro in giro sandwich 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 notare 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 aspro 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 sudersi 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 giù arrabbiato cena cena in giro sandwich sandwich notare notare aspro aspro godere godere sedersi sedersi destra destra uovo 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 veloce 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 marrone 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 gomito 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 cibo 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 partire male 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 spiacente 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 manzo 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 r magic uovo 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 veloce uovo veloce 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 Cibo Partire Partire Male Male Spiacente Spiacente Manzo Manzo Attraverso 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 Pepe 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 Pane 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 Astuccio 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 Basso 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 Verde Verde Forte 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 Bane Giacca Bane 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 Verde Forte Forte Giacca Giacca Bere Bere Pollice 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 Cantare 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 mai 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 correre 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 autunno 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 bellissimo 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 raccontare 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 ancora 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 inizio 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 dado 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 pollice pollice cantare can che � like raggiunto Correre Autunno Autunno Bellissimo Bellissimo Raccontare Raccontare Ancora Ancora Inizio Inizio Dado Morire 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 Toccare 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 Solo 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 Ricco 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 Saltare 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 Libro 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 Piace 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 Lo Dimiento Dimento Dimiento Ma si vede, morire, morire, toccare, toccare, solo, solo, ricco, ricco, saltare, saltare, libro, libro, gli sport, gli sport, piace, povero, povero, dito del piede, invitare, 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 infornare, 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 corto, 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 naso, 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 forchetta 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere pensare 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 spazzola mano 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 lungo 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 invitare invitare infornare infornare corto corto naso naso forchetta forchetta sorriso sorridere sorriso sorridere pensare pensare spazzola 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 mano mano lungo lungo spazzola pesa e corrett una linguistica bella piccolo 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 raccogliere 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 assetato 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 brutto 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 pallavolo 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata Gatto Gatto Insieme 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 Leggere Leggere Bella Bella Piccolo Piccolo Raccogliere Raccogliere Assetato Assetato Brutto Brutto Pallavolo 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Gatto Gatto Insieme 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 Lavaggio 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 tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Serpente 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 Dove? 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 Ginocchio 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 Fiore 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 Orso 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 Incontrare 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 Volare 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 Poghimento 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 Lavaggio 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Serpente Serpente Fondare Dove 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 Everyone Dove Dove Are Fiore Orso Incontrare Volare Pavimento Bicicletta Dire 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 Bisogno Lieto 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 Orologio Orologio Tecquino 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 Piangere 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 Preoccupazione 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 Dipingere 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 Bicicicletta Bicicletta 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 Czz piangere piangere preoccupazione preoccupazione dipingere dipingere medico medico sicuro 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 studia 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 gamba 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 di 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 stivali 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 bene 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 pagare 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 risposta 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 facile facile camminare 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 sicuro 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 di stivali stivali bene bene pagare pagare risposta risposta facile facile camminare camminare salato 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 giovane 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 spingere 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 Fra Colore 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 Corpo Leone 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 Formica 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 Danza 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 Affamato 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 Salato Salato Giovane Giovane Spingere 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 Fra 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 Colore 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 Corpo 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 Leone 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 Formica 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 Danza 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 Af prove zej 우 In Piedere PADRE TIRARE venire sopra sopra capra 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 difficile difficile pollo pollo su su ventoso ventoso padre PADRE TIRARE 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 CAPRA capra difficile Difficile Debole Debole Pollo Pollo Su Su Volpe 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 Camicia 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 Cane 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 Marmellata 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 contento amore grigio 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 lento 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 spalla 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 trova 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 volpe volpe camicia camicia cane cane marmellata marmellata contento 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 amore amore grigio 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 trova righello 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 nel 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 avere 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 Hanedra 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 Sentire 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 Rompere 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 dare coniglio coniglio indietro gesso righello nel avere avere hanedra hanedra sentire sentire rompere rompere dare dare coniglio coniglio indietro indietro gesso gesso patata patata a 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 dopo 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 orecchio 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 uccidere uccidere indossare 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 Cucinare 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 Patata Patata Nero Nero A A Prendere Prendere Scusa Scusa Dopo Dopo Orecchio Orecchio Uccidere Uccidere Indossare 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 Cucinare Cucinare Magro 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 Crescere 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 Uso Uso Giocare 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 Ascolta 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 Passaggio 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 Bocca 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 Vicino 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 Grido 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 Maiale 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 Magro Magro Crescere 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 Uso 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 Ascolta Ascolta Passaggio Grido Passaggio Recere Bocca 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 Maiale Figlie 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Conoscere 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 Squillare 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 Verdura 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 Abiti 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 Colla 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 Topo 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 Odiare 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 Elefante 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 Figlie Figlie Stare in piedi Stare in piedi Conoscere Conoscere Squillare Squillare Verdura Abiti Colla Colla Topo Topo Odiare Odiare Elefante Elefante Latte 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 Arriso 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 Occhio Occhio A buon mercato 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 Pieno Piano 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 Taglio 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 Piano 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 Tere sedia latte riso occhio a buon mercato pieno sensazione sensazione taglio taglio famiglia gomma gomma sedia sedia porta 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 capire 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 restare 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 sognare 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 può essere può essere può essere può essere presente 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 dormire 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 prima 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 zucchero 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 guidare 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 porta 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 capire capire restare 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 sognare sognare può essere può essere può essere può essere presente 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 dormire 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 prima prima a zucchero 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 guidare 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 dietro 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 a dietro a dietro nipote nipote chiamata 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 seguire seguire imparare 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 Acquistare Acquistare Riposo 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 Fermare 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 Dolce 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 Rendere Arrendere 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 Dietro a Dietro a Nipote Nipote Chiamata Chiamata Seguire Seguire Imparare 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 Acquistare Acquistare Riposo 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 Fermare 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 Dolce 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 Arrendere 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Il petto Pulito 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 Freddo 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 Tigre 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 Braccio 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 Lavoro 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Genitori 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 Vecchio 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 Sporco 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 Il petto Il petto Pulito Pulito Freddo Freddo Tigre Tigre Braccio Braccio Lavoro Lavoro Gomma per cancellare Gomma per cancellare Genitori Genitori Vecchio Vecchio Sporco Sporco Aiuto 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 Turno Triste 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 Interruttore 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 modificare cappello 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 grande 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 scrivania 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 stomaco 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 malato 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 aiuto aiuto turno turno triste triste interruttore interruttore modificare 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 cappello cappello grande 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 scrivania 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 stomaco stomaco malato malato fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica lezione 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 punto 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 ziola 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 viola volere valere valere volere volere valere Dente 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 nonna nonna dispessore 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 posta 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 costoso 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 fornitura scolastica fornitura scolastica lezione lezione punto punto viola viola volere volere dente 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 nonna nonna dispessore dispessore posta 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 costoso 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 riempire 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 Quando Guarda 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 Arrivo Provare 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 Mangiare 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 Friggere Friggere Scrivi Scrivi Cavallo Cavallo Amico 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 Riempire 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 Arrivo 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 Provare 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 Mangiare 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 Cavallo Cavallo Amico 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 Amico